Ok, buongiorno a tutti, si inizia la giornata di... Ah, non so parlare più in italiano, adellante Buongiorno, vi presento alla signorina Carol Sevilla Sei parlare un po' in italiano Carol, un poco Un poco, un poco, è decir, tutto, tutto è possibile Se hai le tuali Va bene, l'ha detto bene, l'ha detto bene, brava Carol, brava Sei pronta a rispondere a tante domande? Sì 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 Secondo me non ha capito niente, però... Vamos, muy bien Alguien per reglamento Si è dovuto togliere i tacchi E adesso questa è la vera altezza di Carol Carol, dove sei? Carol, no, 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 mi scusi, per favore, possiamo passare? Grazie Che cosa mangerai oggi, Carol? La vera pasta italiana È stata ricca la pasta a cerco? Uh, buonissima Siamo pronti per andare a fare delle foto fantastiche all'Arco della Pace e al... Il mio castillo Castillo Castello Sforzesco Io vivo da troppo tempo in Argentina, ce ne sono dimenticato tutto Adesso è il vostro turno, venite con noi Tu sei a... Aten In a polis In a fireman Ora vamos a morirnos de frio Signorita Tu ves te mandando, a donde estamos yendo Carolcita? Que si Si, ah, si No, no Enviare Ciao, arrivate al Castello Sforzesco Estoy contentissima, enamorada, que no lo puedo creer ni creer que estoy aquí en Italia Estas enamorada? Si E enamorata, di qui? De Italia Siamo pronti per buttarci nella fontana, adesso farò un tuffo come ho fatto nel primo episodio Adesso vi mostro Ce la faccio, ce la faccio, guardate che muscoli E' buono il gelato italiano Oh, oh Oh, oh Oh oh